excellence on your journey. Extra Sport, Kumho Tire. Entra nel mondo di leovegas.news, dove informazione e intrattenimento si uniscono alle tue passioni. Partecipa e vinci ogni settimana con il Fantaleo su leovegas.news. Vivi i tuoi sogni, vivili al meglio. Ben ritrovati a tutti amici di Radio Rossonera, rieccoci qua in diretta, in diretta, per Mattino Milan del 27 marzo del 2025, un buon giovedì da parte mia di Enrico Boiani. Ciao Henry. Ciao, buongiorno a tutti in differita e ben ritrovati a chi mette like, a chi si iscrive al canale, a chi ci supporta con commenti, iscrizioni, insomma, donazioni, abbonamenti, tutto quanto. Però il pollicione all'insù, quello è gratis, quindi mettetelo. Oh, scusate, mi sono un secondo perso e emozionato perché oggi siamo davanti a una tripletta di livello, quindi insomma, mi sono un secondino emozionato. Parliamo, come vedete, avete visto dalla copertina, di una questione che riguarda ovviamente Fabio Paratici, che insomma in queste ore è a Londra, ma non per il Milan, quindi adesso tra poco ne parliamo. Volevamo aprire con, scusate, per una volta lo facciamo, un grosso ve l'avevamo detto. Sì. E quindi, caro Henry, io direi che ci alziamo in piedi e chapeau alla tripletta mercoledì scorso, giovedì scorso, questo giovedì. Ve l'avevamo detto che arrivava anche Rafa. È arrivato. Ci portano a casa il pallone, incredibile. Che è hat-trick clamoroso, eh? Con le firme dei 3 giocatori, tra l'altro, credo. Il nostro titolo della grafica in quel talk era: prima Teo, poi Maignan, Leao quando? La risposta era la prossima settimana, il prossimo giovedì. Perché tanto così è. Poi dopo voi ragazzi credete a quello che volete, pensate quello che volete pensare, ve lo diciamo sempre, ognuno è libero di credere, di pensare quello che vuole. Fate veramente, non sappiamo più come dirvelo, cioè se certe cose poi vi entrano, poi ogni tanto, no, ci commentate, ci dite: "Voi che siete un po' più dentro", ma è questo che cerchiamo di dirvi, è questo che cerchiamo di farvi passare. Poi se voi non ci credete, non credeteci, non so più come dirvelo. Però ve l'avevamo chiamata, è arrivata. Tanto i bersagli quelli sono, i bersagli quelli vogliamo che siano, cioè non noi, vogliamo in generale, e va bene così. Cioè non dovrebbe andar bene così, però li venderemo tutti e 3 e vinceremo 6 titoli in una stagione. Anche perché, caro Henry, adesso noi abbiamo il nuovo Walter Samuel. Oddio, in che The Wall, Giorgio Furlani. Potrebbe essere un titolo di un film. The Wall. Sì. Protegge con Sessao, il Milan crede Europa e derby di Coppa Italia, la dia colloquio con l'allenatore per provare a isolarlo dalle voci. A meno male che c'è Giorgio. Altrimenti non so come faremmo. Probabilmente. Poi a Gazzetta si torna dove è finito Ibra, intanto torna, va bene. Finita la La febbre. differenza, tac, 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 tac. Va bene, dai, parliamo di cose serie, dai, che abbiamo scherzato fin troppo oggi, dai. No, il problema sai qual è? Il problema, Simo, è che anche da un certo punto di vista, giustamente, perché è il quotidiano sportivo più letto, forse tra i quotidiani più letti in Italia, il problema è che, cioè, poi il tifoso normale, che magari non segue noi, magari non segue anche altri colleghi, che non è aggiornato e che banalmente apre la Gazzetta dello Sport al mattino quando va al bar a far colazione e lì si ferma, e quindi è un discorso che io faccio a voi che ci seguite, ma non è per voi, capitelo, e che poi legge certe cose e tendenzialmente magari si fida, e quindi poi questo lavoro di bersagliamento verso alcuni giocatori, di protezione verso altri personaggi, è un martellamento continuo. E dai,
magari su qualcuno, e su quel qualcuno che si limita ad aprire il giornale quando mangia il pain au chocolat e beve il cappuccino al mattino, magari questo lavoro funziona. È quello che a me dispiace. Vabbè. Ed è per questo che noi cerchiamo invece di portarvi dell'altro nei nostri contenuti, per darvi una visione un po' più ampia, un po' più profonda, spero. Guarda, chiudendo dico soltanto una cosa: se si pensa di provare a riabilitare con dei titoli fantasiosi la D del Milan, i tifosi del Milan vedono il proprio AD come sabbia negli occhi e basterebbe inquadrarlo per 3 secondi sul video di San Siro, rendervi conto di cosa pensano i tifosi del Milan del proprio AD. 3 secondi. Se volete facciamo questo test. Inquadriamolo 3 secondi a San Siro e facciamo questo test e capite cosa pensano i tifosi del Milan dell'AD. Andiamo avanti. Perché in tutto questo ieri a Londra Paratici ha visto Levy, Daniel Levy, proprietario, patron, presidente, un po' tutto del Tottenham. Mh. Il Tottenham è stata l'ultima squadra di Paratici. Paratici ha smesso di lavorare per la squalifica proprio mentre era direttore sportivo del Tottenham. Ha continuato ad essere una sorta di consulente del presidente in questi mesi e, insomma, ieri è andato a colloquio con il presidente Levy, che ha rilanciato. Gli ha messo sul tavolo un'offerta importante per diventare realmente poi direttore sportivo o comunque di continuare a lavorare per il Tottenham anche per la prossima stagione, magari quando adesso la squalifica il 20 di luglio finirà, essere anche in via ufficiale un dirigente del Tottenham. E quindi ha rilanciato. Ha rilanciato per diventare quello che in questo momento è qualcosa di un pochino più, diciamo, da dietro le quinte, perché insomma non ha mai smesso di collaborare per vie magari, diciamo così, amicali e poco altro con il Tottenham. Il presidente Levy gli ha messo anche una sorta di piccolo grande ultimatum, dicendogli: decidi a breve. Breve vuol dire non settimana prossima, breve vuol dire breve, velocemente, Mh. per dirmi se sì o se no. Mh. E quindi adesso siamo in attesa di capire cosa vorrà fare Paratici. La mezza voce che c'è è che non sembra voler accettare, però no, fin quando non accetterà, insomma, E io che ci non se ne farà speravo. niente. In tutto questo si inseriscono i discorsi del Milan che, insomma, tanto fino a decisione sul rinvio a giudizio di Paratici non ne cederà, quindi se ne parlerà per la seconda parte di aprile, ma non tanto perché deve scegliere qualcun altro, ma che perché appunto deve aspettare la sentenza del GUP su Paratici. Mhmm, io ci speravo che Paratici decidesse di rimanere lì, della serie: "Sì dai, è una ricca offerta, un'offerta importante, ho un lavoro da finire, ho interrotto a metà per la squalifica." Ci spero un pochino, ci speravo. Anche perché, cioè, come abbiamo detto ieri durante il talk, è una figura che col Milan non c'entra niente Fabio Paratici, cioè non dovrebbe centrare niente, ma proprio di base per il personaggio sportivo e extrasportivo che è stato negli ultimi anni. Ehm, e quindi spererei e spero che possa andare al Tottenham e rimanere al Tottenham e continuare col Tottenham. Non so cosa dirti Simo, perché poi di No, alternative non niente, è io guarda, rimango sul fatto. no, no, certo, però di alternative non è che ce ne siano, anche perché le alternative quelle che magari i tifosi del Milan spererebbero, come i Berti, Sartori, come abbiamo detto anche ieri, non vengono al Milan, perché capiscono com'è la situazione del Milan, perché sanno che lavorare al Milan in questo momento da direttori sportivi è difficilissimo perché A, diventi un capro espiatorio in 0.6 secondi, B, non sono nemmeno tutte tue le decisioni. Quindi è brutto lavorare al Milan per un direttore sportivo in questo momento e lo farebbero e lo faranno probabilmente solo i direttori sportivi che devono rilanciarsi, quindi Paratici dopo le squalifiche, quindi Modesto che è uscito dal Monza, eccetera, eccetera. Si può Dopo 2 fare anni
in attività. Tipo Moncada o Chiroschi o chi per loro che hanno appena iniziato o inizieranno a breve, una volta finito il corso all'Unisalento. Insomma, ora questi possono lavorare al Milan ed è tremendamente triste. Cioè, tremendamente triste. Sì, in realtà la notizia dietro in realtà sarebbe questa, cioè perché il Milan non è andato subito deciso a prendersi un direttore sportivo, che ne so, nel mese di gennaio, febbraio, quando doveva prendere una decisione, quando poi insomma è caduto anche il fatto di dover far scegliere a Cardinale piuttosto che Ibra, e invece si è andati sulle scelte di Furlani. Si è deciso di non entrare nemmeno nei discorsi del rinnovo di contratto di Sartori, perché Sartori non è che ha rinnovato, Cioè, se tu magari ti muovevi con un minimo di voglia di tempo prima, presentandogli un'offerta e un progetto diverso, magari non rinnovava, chi lo sa, perché non è che aveva un contratto decennale col Bologna. Lo stesso Berta era a casa e dovevi semplicemente invogliarlo a venire, non dovevi neanche stare a contrattare con la società di appartenenza, ma né uno né l'altro ci hanno voluto venire, come ci hanno voluto venire tanti altri, di quelli soprattutto dall'estero, che ti hanno detto no grazie, resto qui. La notizia in realtà è questa, cioè, non è tanto... Poi adesso Paratici invece è a casa, con un rinvio a giudizio che pende sulla testa e che decidiamo tra 20 giorni se va a processo penale per la questione dell'inchiesta Prisma, e noi questo abbiamo. Va bene, ce lo faremo andare bene, tanto cosa devo dire, tanto non decidiamo noi. Quindi adesso vediamo non decidiamo noi, però cioè, va bene perché dobbiamo accettare, tra virgolette, questa decisione. Non è che possiamo far tanto se non dirci non va bene a noi. Cioè, a me personalmente non piace questo Milan o questo risvolto sempre più non Milan che sta prendendo il Milan. È un discorso un po' contorto, però spero l'abbiate capito, perché stiamo cancellando sempre di più il rosso, Ma Harry, onestamente, scusa un secondo, se te lo dico, ma di cosa ti preoccupi? Fermati, basta. Cioè, stiamo costruendo proprio le fondamenta, e adesso i muri addirittura. Va bene, Harry, ci ritroviamo domani per Mattino Milan, ovviamente, perché il resto della giornata andrà avanti, capiremo anche cosa deciderà di fare, ad esempio Paratici con l'offerta del Tottenham, e poi insomma ci ritroviamo soprattutto per parlare di Napoli-Milan, perché in tutto questo domani è già vigilia di campionato, visto che poi nel weekend si riparte. Sì, ma costruiamo il muro, direttore, anche al Maradona, mettiamo su un bel muro, cemento armato e via. Mamma mia, meno male, guarda che siamo fortunati, Henry. Tu non lo sai, ma siamo fortunati ad avere re, marziani e muri al Milan. Fortunatissimi. A dopo. Sì, dico solo una cosa prima di chiudere, Dimmi. Simo. Chi è arrivato fin qui, scriva nei commenti se anche voi siete stati disturbati dal quadro storto del direttore. Ma non è storto, è il qua. Allora, guarda. Vedi? Ah, eri tu che eri storto, capisco. No, io che sono storto, Va bene. sono io di 3/4. Ah, ok, va bene. Ok, comunque, niente, scrivetelo nei commenti. Ciao. Excellence on your journey. Extra Sport. Kumho Tire. Entra nel mondo di leovegas.news, dove informazione e intrattenimento si uniscono alle tue passioni. Partecipa e vinci ogni settimana con il Fantaleo su leovegas.news. Vivi i tuoi sogni, vivili al meglio. Se i tuoi bambini hanno un cuore rossonero e sognano di vivere la passione per il Milan come il loro papà, non perdere l'occasione di iscriverli al Milan Junior Camp di Sport Eventi, l'esperienza che avresti voluto vivere anche tu alla loro età.
Con Sport Eventi, partner storico del Milan, i tuoi bambini potranno partecipare a camp estivi unici, pensati per ragazzi dai 6 ai 16 anni, in location mozzafiato come Cortina d'Ampezzo, Jesolo Lido, Lignano Sabbiadoro e l'Altopiano di Asiago. Allenamenti, tecniche di gioco e tanto divertimento. Una settimana di calcio, crescita e amicizia che i tuoi figli non dimenticheranno mai. Visita www.sporteventi.com e iscrivi subito i tuoi figli ai Milan Junior Camp di Sport Eventi e fai vivere loro un'esperienza che ricorderanno per sempre.